Yoshi e Mario Amici per sempre Lui comandava Yoshi e Mario Le mele rosse sono le mie preferite Non colpirmi dai finisci là Posso saltar lontano ma questo è troppo Aspetta dove vai è saltato via Yoshi solo lasciato a morir Capi che Mario è stronzo Clicca il tasto se vuoi iscriverti Così non ti perdi nessun mio video E se ti va c'è pure la campanella Così ti arriva la mia notifica Così non ti perdi nessuno Così non ti perdi nessuno